Meno male che eravamo qua in otto Vai che ti faccio le chiappe, voi ce l'avete? E' che così tirisci anche lui Quel cancello qua pesa il doppio degli altri Mettila di qua Mettila di qua Guarda che arriva il ragazzino Mettiti di lui che arriva lui Magari ci spara fuori a missile Mettila di vera Dai che la tiriamo su addirittura e basta Dai E' questa qua? Sempre fa più la mia Mamma? Figa No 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 No